Cagliari e il mare della Sardegna, un incanto mediterraneo tra storia millenaria, luce e bellezza selvaggia. Cagliari è molto più di una semplice capitale regionale, è l'anima viva e pulsante della Sardegna. Affacciata su uno dei mari più limpidi del mondo, Cagliari è una città che unisce in sé millenni di storia, natura incontaminata e cultura mediterranea. Fondata dai Fenici, dominata dai Romani, attraversata da Bizantini, Pisani, Aragonesi e Spagnoli, conserva nel suo tessuto urbano una stratificazione unica di popoli e civiltà che ancora oggi si respirano nei quartieri storici, nelle piazze assolate e nei silenzi delle chiese romaniche. Il quartiere di Castello, il cuore antico della città, si erge su un colle e regala panorami mozzafiato sul Golfo degli Angeli. Le sue stradine acciottolate, le torri medievali e i bastioni fioriti di Bougainvillea offrono un viaggio nel tempo, mentre il sole tramonta lentamente dietro il profilo delle saline e dei fenicotteri rosa. Il bastione di Saint-Rémy, uno dei luoghi simbolo di Cagliari, è il punto d'incontro tra la vita moderna e le tracce del passato, tra lo sguardo rivolto al mare e la pietra chiara che racconta secoli di storie. Ma ciò che rende davvero speciale questa città è il suo legame indissolubile con il mare. Il mare della Sardegna non è solo uno scenario, è presenza viva, forza primordiale, spirito dell'isola. Le sue acque trasparenti, che spaziano dal verde smeraldo al blu cobalto, abbracciano le coste con una grazia selvaggia. A pochi minuti dal centro di Cagliari si trova la spiaggia del Poetto, un litorale urbano che si estende per circa 8 km, punteggiato da dune naturali, bar sul mare, lidi e spazi incontaminati. Camminare lungo il Poetto, magari al tramonto, significa lasciarsi avvolgere dai profumi salmastri, dal vento leggero che porta le voci del mare, dai riflessi dorati che tingono la sabbia e l'acqua. Lì vicino si apre il Parco Naturale di Molentargius, uno degli ecosistemi più preziosi della Sardegna, dove vivono centinaia di specie di uccelli, tra cui i famosi fenicotteri rosa, simbolo poetico e potente di un'armonia possibile tra città e natura. E poi c'è la costa che si snoda a est e a ovest, tra calette nascoste, promontori solitari e piccoli paradisi raggiungibili solo a piedi o in barca. Mari Pintau, Cala Regina, Capo Malfatano, Chia, Tuerredda, nomi che evocano acque limpide, silenzi profondi e una bellezza che tocca l'anima. Ogni angolo della costa cagliaritana racconta una storia, ogni onda riflette un tempo sospeso. Cagliari è una città che sa accogliere e sorprendere, che si dona lentamente, con grazia e carattere. È il punto di partenza ideale per esplorare l'anima più autentica della Sardegna, fatta di luce abbagliante, vento che racconta leggende e un mare che non smette mai di incantare.